Il mostro, un ragazzo, si sveglia in un mare di sangue. Il mostro, appena apre gli occhi, vede i suoi genitori morti. È una specie di presenza, di mostro, tutto nero, ricoperto di sangue, capendo che l'unico modo per sopravvivere è fare finta di dormire e non attirare la sua attenzione. Dopo qualche secondo, il mostro indinge una delle sue lunghe dita nel sangue della madre e scrive sul muro davanti alla faccia del ragazzo le seguenti parole so che fai finta di dormire. Grazie. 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 Grazie.